Non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro, non ci sta nient'altro, non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro, non ci sta nient'altro. Non posso restare qui. Non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro, non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro. Mi fermerò qui per stanotte. Domani comincerò una meticolosa ispezione del sito. Presto il mondo saprà che un faucet ha scoperto la città perduta. Non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro. Non ci sta nient'altro. c'è ci sono quasi ehi ehi posso aiutarti vattene tu non sei dei nostri santi lo so che fa male ma la trinità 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 Grazie a tutti.